Kardecipedia, dove noi troviamo tutti i 5 libri Pentateuco di Kardec con la spiegazione del Vangelo di Gesù. Sì. Quindi siamo nel libro terzo, no, siamo nel libro Capitolo 12. 12, siamo nel capitolo 12, istruzioni degli spiriti. Amate i vostri nemici, capitolo 12 del libro Evangelo secondo lo Spiritismo, item 9, la vendetta, perché abbiamo visto amate i vostri nemici, ossia rendere il bene, rendere il male per bene, che è il contrario, i nemici disincarnati, e se uno ci percuote sulla guancia destra, porgili anche l'altra. E adesso apriamo istruzioni degli spiriti sulla vendetta. Andiamo a capire cosa Gesù ci diceva sulla vendetta, ok? Ossia un capitolo molto dentro della... Aspetta che condivido, non so se va ancora. Ok, adesso c'è. Ok. Dice, ricordiamo bene, questo capitolo è sempre dentro del perdono delle offese. E adesso come agire quando qualcuno ci fa un male, un torto, o che è molto difficile per tanti di noi riuscire a passare avanti o accettare che dobbiamo cambiare pagina, indipendentemente di quello che è accaduto, no? Che è successo. Bene, Signore Gesù Padre amato, ringraziamo ancora una volta la presenza di questi amici spirituali, incarnati e disincarnati, Signore, che sono qui a studiare, a condividere, a comprendere i tuoi insegnamenti. Grazie, Signore Gesù, che possiamo riempire il nostro cuore e la nostra anima con la tua presenza, che possiamo uscire di qui, Signore, ricordandoci di mettere in pratica ciò che stiamo studiando. Alla spiritualità amica, ringraziamo la loro presenza sempre, che possiamo meritare il tuo ausilio per la settimana che si inizia, perché noi, Signore Gesù, abbiamo molto bisogno di te. Così sia. Sì. Ok. La vendetta. Paolo, inizi tu per favore. La vendetta è uno degli ultimi relitti lasciatoci. Riuscite ad ascoltare? Scusatemi. Marisa? Sì. Riuscite ad ascoltare? Ok, Lina? Bene. Ok, Paolo, scusami. Che si vendica così è 100 volte più colpevole di chi affronta direttamente il nemico e lo insulta a viso aperto. Via dunque questi barbari costumi, via questi usi di altri tempi. Qualsiasi spiritista che pretendesse di avere ancora oggi il diritto di vendicarsi sarebbe indegno di continuare a far parte della falange che ha assunto il motto «Fuori dalla carità, nessuna salvezza». Ma no, non saprei arrendermi l'idea che un membro della grande famiglia spiritista possa mai cedere in futuro all'impulso della vendetta anziché a quello del perdono. Giuro Olivier, Parigi 1862. Grazie. Com'è? I danni che fa la lingua è molto più pericolosa di una spada, no? Ma credo anche A che... volte scusa, assolutamente, continua. No, volevo solo dire che credo che chi si reputi un spiritista non può arrivare a quel livello lì, ecco. Beh, ma lo si fa comunque. Sì. Lo si vive quotidianamente. Correggo solo un attimo, è giusto quello che avete detto, perché uccidiamo le persone di diversi modi, no? E la lingua sappiamo che è un modo anche
per uccidere le persone, per fare dei mali, perché una calunnia può portare qualcuno anche al suicidio. Come sappiamo, la sorella di Divaldo si è suicidata perché la sua amica ha detto che suo marito aveva un caso con un'altra ragazza. E lì, per conto di questa che ha detto la sua amica, lei è andata da questa ragazza, l'ha picchiata, invergognata, lei ha deciso di uccidersi. E quindi questo per dire, può fare tanti danni alla lingua, tanto danni alla lingua, ma non possiamo dimenticare anche che, come l'osservazione che ha fatto la Yanis, non si può accettare una cosa così di un'esperienza. No, di nessuno. Noi siamo esseri fallibili, siamo esseri ancora in strada, in cammino. Come dire, i genitori tante volte, i figli pensano che i genitori devono essere perfetti e si deludono con i genitori quando scoprono che non sono i supereroi che pensavano che fossero, ma dimenticando che anche noi come genitori o come leader religioso, tutti siamo fallibili. È giusto quello che ha detto, non è solo di una categoria, ma di tutti gli esseri umani, perché tutti noi dobbiamo stare attenti a ciò che pensiamo e ciò che diciamo. Non solo ciò che diciamo, ma anche quello che pensiamo, perché noi possiamo stare a dire una cosa con la bocca, ma la mente sta dicendo un'altra. Anche nel modo di agire. E quindi, esatto, Parole, atto e azione. è per questo che tante volte noi siamo corpo, spirito e perispirito, questo già sappiamo, abbiamo queste tre. Che cos'è? Parlo una cosa, penso un'altra e faccio ancora un'altra. Questo per dire, un giorno che riuscirò a pensare, agire e parlare una unica cosa, io in un mondo di prova e espiazione non sarò più. Quindi mi auguro di essere in un mondo di rigenerazione, che è quello che noi tutti vogliamo andare, no? No, volevo dire che con la mente poi plasmiamo tutto ciò che pensiamo stiamo già dando un comando, no? Senza volere a volte. È vero. Mi immagino il dialogo fra due incarnati, corpo, perispirito e spirito, che diversi colloqui ci sono, perché su dicono, ma guarda questi due incarnati, perispirito che è lì a metà, e quindi, cioè, su, quando uno ha quella percezione che l'altro capisce, è perché ha un bel collegamento diretto, e quindi... Cioè, avevo questa scena, volevo condividerla davanti agli occhi. Sì, è proprio così, dobbiamo solo stare attenti a veramente quello che pensiamo e diciamo, perché qui, come dice, no? I costumi, i barbari, no? La vendetta, il vendicarsi, noi purtroppo siamo ancora così arretrati che vogliamo fare giustizia con le proprie mani. E quindi se qualcuno ci fa un torto, tante volte diciamo, io non faccio nulla perché Dio farà tutto per me. Come se Dio fosse lì a puntare le altre a fare peggio di quello che, io non ho bisogno di sporcarmi la mano perché Dio farà per me. È ancora un pensiero così infantile, Primitivo. ma non direi neanche primitivo, ma così infantile che pensiamo ancora che Dio vada a prendere parti, no? Che Dio... Occhio per occhio, dente per dente. E là dietro nel primitivismo di quello che era la realtà, dietro nel passato, all'inizio dei primordi della nostra esistenza, noi pensavamo così. Oggi non possiamo più dire un qualcosa del genere e essere convinti, perché se tu lo fai non sei coerente né con te stesso, né col tuo spirito, né col tuo perispirito, come ha detto Ale, e né con quello che tu stai studiando o cercando di migliorare e seguire, noi spiritisti parlando, poi gli altri, ognuno fa il sé. Cioè non è coerente, perché sì, siamo ancora un po' in subbuglio tra
quello che pensi, come agisci e quello che fai. Però una mezza virgola dobbiamo avere la coscienza di, oppa, non è così. Ops. Esatto, dobbiamo essere conscienti di fare un passo indietro e di non fare questa vendetta, perché anche Gesù nel discorso, no, in The Shows, c'è un discorso di Gesù con i bambini. I bambini chiedono a Gesù, ma Gesù, maestro, tu dici essere maestro e dici che noi dobbiamo non vendicarsi, esattamente oggi, stamattina stavo ascoltando in macchina, non dobbiamo vendicarsi, ma il nostro, come si dice, il rabbino dice che noi dobbiamo sì, come si dice, chiedere conto all'altro, che noi dobbiamo andare a chiedere conto all'altro. Gesù ha detto, ha molto a dirsi, no? A loro, è giusto, dobbiamo obbedire agli insegnanti, che il rabbino è un insegnante, dobbiamo obbedire ai genitori, onorare i genitori. Ma il rabbino è un uomo molto intelligente, ma neanche sempre la intelligenza è saggezza. È saggezza. Questo oggi neanche sempre la intelligenza è sinonimo di saggezza. Quindi, con tutto il rispetto, dobbiamo sì cercare di perdonare e lasciare che sia Dio in futuro a fare la giustizia che noi non possiamo fare, ma la giustizia di Dio è diversa dalla giustizia degli uomini. È una giustizia che ha la misericordia, non fa come facciamo noi, no? È come l'esempio che do sempre. Come faccio a insegnare a mio figlio quando arrivo a casa che la casa è tutta disordinata? Arrivo a casa, la casa è tutta disordinata, prendo mio figlio e lo metto in castigo in camera e lo lascio in castigo perché la casa ha fatto un casino senza precedenti. Io educo di più mio figlio dicendo adesso vai, metti a posto e só esci di qua dopo che metterai tutto a posto o mettiamo lui in castigo in camera e andando io a pulire tutto. Mettendolo a posto. Com'è che insegno di Insegnando a lui più a a mio pulire. figlio? Insegnando a pulire. Hai fatto, adesso torni, è quello che siamo venuti a fare qua in questa terra, no? Se abbiamo fatto casino una volta, Dio fa ok, mette noi no fuoco eterno, siamo lì condannati per tutta la vita, invece di mettere a posto quello che abbiamo fatto. No, ci dà sempre l'opportunità di mettere a posto. È un modo più bello di insegnare, no? Non con la vendetta, ma con questo è un processo educativo, non è una vendetta, ok? È diverso. Cos'altro possiamo dire di questo capitolo? Perché la vendetta si basa poi sulla materialità, sullo spazio e il tempo, ma di questo momento. E quindi uno addirittura è attratto come gravitazionalmente da questa cosa, deve essere lontano, perché sennò non ti lascia più uscire, come un megasole che ti attira. Ma ti porti anche dall'altra parte. Ti porta anche dall'altra cioè, da incarnato, se tu odi una persona e non la perdoni, non è perché dopo che tu sei morto dopo. che viene a mancare sulla carne, che sei diventato santo. No, dall'altra parte, tra l'altro, oltre che tu puoi continuare mantenendo questo, diventi anche l'ossessore di colui che tu non hai perdonato. Vivaldo è dato 400 anni, ha avuto Vivaldo di 500. Quindi, ad esempio, Esatto, quindi noi già siamo coscienti di che la vendetta non è la soluzione che dobbiamo prendere per andare avanti. Sappiamo che siamo ancora occhio per occhio, dente per dente. Non ho sentito letterario come era una volta, ho sentito della lettera cruda, no? Mi togli un occhio o ho diritto di toglierti un occhio. Oggi sappiamo che tanti di noi non riusciamo proprio a lasciare perdere, per questo abbiamo ancora l'omicidio, abbiamo ancora quelli che uccidono une alle altre, abbiamo ancora questa situazione perché le persone vogliono fare vendetta sempre con la giustizia con le loro giustizia con le loro mani, questo non va bene. Dobbiamo proprio lasciare perdere. Via dunque questi barbari costumi. Henry.
il ragionamento che stavo facendo, faccio una premessa. Questo capitoletto qua parla della vendetta, spiegandocela un pochettino come un vecchio retaggio degli spiriti che erano molto arretrati ancora, con degli esempi molto concreti, molto forti, perché siamo ancora nel 1870, ma Ancora sicuramente c'era ai tempi, ma come c'è anche adesso. Ci spiega in gradi a scendere quali sono alcuni livelli di vendetta. Il primo che ci dice la vendetta di una persona offesa, che si sente forte nei confronti di colui che ha offeso, che con la sua forza va subito a vendicarsi direttamente, va a massacrarlo. Secondo punto, faccio solo ragionamento per gradi per arrivare alla mia riflessione. L'altro, che si sente più debole, ma cerca comunque sottilmente il modo per vendicarsi, quindi architetta, si nasconde, segue il suo, chi gli ha fatto del male, fin tanto che riesce a punzecchiarlo. L'altra ancora, la vendetta con la parola, con l'offendere, col denigrare la persona che ti ha offeso, di modo che tutti quando lo vedono si sentono un pochettino, lo vedono male e lo respingono, no? Dobbiamo fare, secondo me, ancora molta attenzione, nonostante il nostro percorso, nonostante quello che stiamo cercando di fare, come ben dicevamo prima, a quello che facciamo, quello che viviamo, perché penso e sento anche in me che certe volte un sottile ancora legame di questa vendetta c'è e compare nella nostra dimensione, Quello che dicevo prima, nella nostra il dimensione. quotidiano. Ma faccio anche un esempio banale, banalissimo. Litighi a casa con i tuoi familiari, con qualcuno perché magari dice mia moglie, figlio, te l'ha fatta grossa, te le sta dicendo di tutto e di più, ti senti offeso. Ah sì, adesso chiudo la bocca e non ti parlo più. Certo. Per me era È una forma di cosa, vendetta. una forma di vendetta. Sicuramente sì. Sì. Sottile, ma magari lui, scusa, bocca chiusa. Ragazzi, rendiamoci conto che ce l'abbiamo, parlo per me, ma vive ancora in noi questa cosa qua. Verissimo, è verissimo. E intanto qualsiasi altra piccola cosa ci può essere come questa qui, che è solo di esempio. Tanto ne abbiamo ancora tanta di strada prima di dover riuscire a toglierci Però diciamo anche questo che difetto grossolano che abbiamo dentro. il non sapere giustifica a volte un comportamento del genere, perché non lo sai. Però quando lo sai, Non l'avevo visto di questo modo. Cambi, devi cerchi, lavorarci devi per non lavorare farlo più, cambiare. perché altrimenti Mm. Ma c'è il semaforo sempre rosso che si chiama coscienza, perché se tu hai la no, io sto capacità... dicendo un'altra cosa, scusa, se io faccio un errore e non ho la conoscenza Vabbè, vai Sì. o lì. l'ignoranza È del quello che mio sto dicendo. errore, Però però nel se lo momento in sai, cui io acquisto la moralità e ho la conoscenza, pesa di devo più. assolutamente evitarlo. Semaforo rosso per la coscienza ti fa fermare e riflettere. Io non l'avevo Però visto che di si questo cade punto. tutti i giorni, io credo che sia quasi normale. Quello che ha detto Henry è giustissimo, perché è quello che dobbiamo fare. Dobbiamo prendere questi insegnamenti che sono grandi, grossi, non mettere nelle grandi cose o Portarli nel nel passato, quotidiano. Portarli o nel quotidiano. come eravamo i primitivi, come no, come agiamo noi. Noi agiamo sì nella nostra vita quotidiana Oggi. in questo modo. E è lì che dobbiamo prendersi e dire, se io sto facendo un percorso, deve avere una motivazione in più perché io riesca ad avere un freno. E questo freno è quello che stiamo studiando. Se no, usciremo che senso ha fare un percorso se io non metto in pratica? È quella la preghiera dell'inizio, mettere in pratica che la spiritualità ci aiuti a accorgersi di come stiamo agendo per poter cambiare direzione. E io volevo solo dire una cosa, questo che ha detto Henry mi ha toccato veramente in lo profondo, perché di recente ho avuto un diverbio con mia figlia e ho detto adesso non li parlo, anche se lei voleva parlare subito, risolvere, parliamo, risolviamo, io gli ho detto adesso no, quando torno di scuola parliamo. E invece era perché io in quel momento non volevo, hai capito? Hai fatto bene?
Non hai fatto un tocco, hai fatto benissimo. È meglio che parlare. Riflettere. Qualcosa che non- No, però Riflettere. diciamo, magari se avrei parlato subito. Era al caldo. No, Era troppo Quello che caldo. dice- No. dica. Sì, no, Enrico ha parlato, Però la sua reazione è stata Era un troppo, altro la sua esempio. reazione è stata troppa. Ha fatto tutto un disastro, ha cominciato a piangere, è andato in crisi, non è andata a scuola, si è chiusa, ha cominciato, cioè io dovevo da fare, ho dovuto tornare a casa a parlare per un attimo calmare la cosa, perché stavo proprio andando fuori del binario. E magari pensando se non sarei stata così dura, diciamo, già dalla sera prima, magari non si andava così a quel livello lì, hai capito? Perché magari è una cosa che si poteva risolvere se io sarei stata un filino, non un filino meno prendola su persona, sì, perché poi la notte prima non ho voluto parlare, anzi non le ho parlato, lei andava lì, io non le rispondevo. Poi la mattina dopo, visto che c'era la sorellina e non volevo, le ho detto ne parliamo più tardi, ma non adesso. Quindi, cioè, io sto prendendo la riflessione in modo che magari io, da mamma, ho magari esagerato un filino troppo, innocentemente, perché il mio pensiero era, se io molo subito, me lo rifà un'altra volta. E il mio pensiero è stato quello. Devi ragionare, scrivi su questo, un foglio, e lì riuscirai a ragionare te con te stessa di come comportarsi. È per questo che abbiamo una direzione a quale seguire. Come dovrei agire? Cosa avrei dovuto fare? E lì devi fare questo ragionamento con te stessa. Per la prossima volta saprai ancora come Spero. agire, perché dobbiamo sempre imparare con gli errori. Gli errori giusto, servono perché noi possiamo imparare, perché se io non imparo dell'errore, Non esiste un manuale per fare i genitori. non mi serve a nulla. Sta ok? cosa è successo che all'io non voler parlare quella sera lì, l'ho messa in punizione, capito? Quindi le ho detto, mi hai delusa, mi hai mentito, quindi le ho detto un sacco di cose che non erano necessarie. E quindi io lì, secondo me, ho sbagliato. Ok, Già è tanto che lo stai quindi riconoscendo. già rendersi consciente di questo già è, Già è tanto che lo stai già è una bella cosa. E quindi si impara dell'errore. L'odio, abbiamo letto, anche quelle sotto, amatevi l'una l'altra e sarete felici. Ossia, abbiamo visto anche questo perché abbiamo la difficoltà della parola amare, perché noi non sappiamo ancora l'amore, la dimensione di un amore vero come amare. Noi siamo qui a come si dice, un esercizio dell'amore, ma è amore proprio no. Abbiamo l'attaccamento, abbiamo la necessità di imporsi o di mettere determinate condizioni ancora nel nostro amore. Sono pochi quelli che capiscono lo vero senso della parola amare, no? Amore. E quindi non è un difetto, perché sappiamo che dobbiamo proprio fare questo percorso. Sappiamo anche che l'odio, noi odiamo qualcuno nella stessa misura che abbiamo amato questa persona. L'odio só esiste perché è esistito amore. Anche è l'altra faccia dell'amore. Anche se l'amore non è un amore che sappiamo 100% come agire, come deve essere, ma sappiamo che se io ho molto amato, io sono capace di odiare lo stesso. Perché? Perché se il mio amore non è compreso, io passo a odiare. E quello che è oggetto del mio odio è perché un giorno ho molto amato. Paolo di Tarso. Paolo di Tarso. Questo è capitato anche a chi ha fatto ricerca e il suo lavoro non è che è stato apprezzato, ma è stato, diciamo, rubato in qualche verso. E quindi è andato a dare le stesse scoperte a quelli che erano i nemici. Quindi, ad esempio, la bomba atomica o altre cose è stata data dalla controparte per dire così siete uguali, ma rubate a me l'idea e io ve la... È discutibile tutto, anche fare la bomba atomica, a prescindere, però è un esempio che capita molto spesso. Sì, può servire come esempio, ma Anche le aspettative. Anche esatto. aspettative. O saboti l'azienda
perché ti aspettavi l'aumento per un'idea, non l'hai avuta, ce n'è gente che ha fatto quello. Esatto, ma la idea qui principale è quella del rapporto personale diretto nella moralità di ciò che siamo nella nostra Di ognuno vita di noi. di tutti i giorni. Perché la vita materiale, quando noi trattiamo del materiale, guarda, è un punto, sì, è un punto, ma la rilevanza di quel punto lì non c'entra con quello che è l'amore a quale noi, per esempio, lo femminicidio esiste perché un amore incompreso e quell'amore incompreso diventa l'odio. Perché? Perché tante volte questo che è ucciso da un amore incompreso, no? Questo che si sente non amato, uccide una persona, quella che è uccisa cosa fa? Passa a odiare. Quindi di un amore, quello che era un amore passa a essere l'odio. Ok? Una figlia con padre, un padre con figlio, figlio con padre, il padre con il figlio. Cosa accade oggi? Perché vediamo tutti questi dissensi? Perché una volta questo relazionamento sono una figlia che odia il padre, che non si dà con la madre. Sappiamo che esiste questo tipo di relazionamento. E tutto questo viene da un amore incompreso. Ok? Perché un giorno una madre che ha amato tanto un figlio, che era un suo relazionamento, alla fine quella relazione non va bene, riceve un'altra esistenza, quella madre riceve quello che era il suo amore della sua vita come figlio e inizia la relazione di amore esagerato per il figlio. La nuora che passa a essere la sua nemica. Perché? Perché sta disputando il suo figlio e quindi quelli che un giorno è stato suo amore, ma non ha capito ancora il suo ruolo in questa esistenza. No? E quindi è quello che dobbiamo, solo la dottrina spiritista ci fa, questa scienza dello spirito ci fa capire cosa sono i legami che abbiamo oggi, no? Tutti questi legami che abbiamo oggi. Quindi l'odio non è nulla di più che dire quanto mi ami quando io meno merito, perché è quando io ho più bisogno. Sì. Ok? Quello che sarebbe motivo di odio verso di me deve essere amato ancora di più da me. Perché la fonte di quell'odio è un amore incompreso. In qualche parte della mia esistenza, avendo un legame con quella persona, non ho saputo come amare, o lui o questa altra persona non ha capito il mio amore. Ok? Sì, Caterina, possiamo semmai leggerlo così facciamo ragionamenti tutti Sì? insieme. Ok, prendelo. Leggi. L'odio. Amatevi l'un l'altro e sarete felici. Assumetevi soprattutto il compito di amare quelli che vi ispirano indifferenza, odio e disprezzo. Cristo, che dovete erigere a vostro modello, vi ha dato l'esempio di questa abnegazione. Missionario d'amore, ha amato fino a donare il suo sangue e la sua vita. Il sacrificio che vi obbliga ad amare quelli che vi offendono e vi perseguitano è penoso, ma è esattamente questo che vi rende superiori a loro. Se voi odiate come essi vi odiano, non valete più di loro. E questa l'ostia immacolata offerta a Dio sull'altare dei vostri cuori, l'ostia dai gradevoli profumi che salgono fino a Lui. Quantunque, se la legge d'amore vuole che la si amino indistintamente tutti i fratelli, essa non corazza il cuore dei cattivi comportamenti e al contrario la prova più penosa. Lo so perché durante la mia ultima esistenza terrena ho provato questo tormento, ma Dio è là e punisce in questa vita e nell'altra quanti venissero meno alla legge d'amore. Non dimenticate, miei cari figli, che l'amore avvicina a Dio e Dio
Ce n'è allora. E l'odio, Dell'odio. ce n'è allontanato. Scusate. Fenelon, Bordeaux 1861. Sì, non è la punizione di Dio comunque. Mi parla di Dio punisce, ma non è così, mi offre l'altra prova. Ti dà un'altra prova. Esatto, Ti ci dà vuole, sempre ti vuole un'altra bene, prova. quindi ti dà l'occasione di vedere se passi l'esame. Può sembrare la punizione a te che la subisci perché non hai quell'apertura mentale. Sì, Però sì. se hai quella consapevolezza dici questa è una punizione, È un'occasione. è un'altra opportunità. Meno male che abbiamo sempre un'altra opportunità, avremo sempre un'opportunità, Gloria a un'altra Dio. opportunità, fino a quando noi Gloria a Dio. impareremo, in quanto noi impareremo la lezione che dobbiamo imparare, no? Di tutto relativo alla nostra vita, dell'amore, del distacco, del non attaccamento alle situazioni, tutto ciò fa parte di questa esistenza a quale noi dobbiamo passare in questa prova. E lì esercitiamo vero amore. Il duello. Riesci a leggere, Dani? È veramente grande solo chi, considerando la vita come un viaggio che deve condurlo alla meta, fa poco caso alle asperità del cammino e non si lascia mai sviare neppure per un istante dalla dritta via. Gli occhi incessantemente fissi alla meta, poco gli importa che gli rovi e le spine del sentiero possano causargli danno, già che essi lo sfiorano appena senza ferirlo e non gli impediscono di avanzare. Mettere a repentaglio la propria vita per vendicarsi di un'ingiuria vuol dire indietreggiare davanti alle prove della vita. È sempre un crimine agli occhi di Dio e se voi non vi faceste ingannare dai pregiudizi, come succede, sarebbe una ridicola e grandissima follia agli occhi degli uomini. È criminosa la morte dovuta a un duello, persino la vostra legislazione lo riconosce. Nessuno ha diritto in nessun caso di attentare alla vita di un suo simile. È un crimine agli occhi di Dio che ha tracciato la vostra linea di condotta. Qui, più che in qualsiasi altro caso, voi siete giudici della vostra stessa causa. Ricordatevi che vi sarà perdonato secondo quanto voi stessi avete perdonato. Attraverso il perdono vi avvicinate alla divinità, perché la clemenza è sorella della potenza. Finché una sola goccia di sangue umano cadrà sulla terra per mano dell'uomo, il vero regno di Dio non sarà ancora giunto. Questo regno di pacificazione e d'amore che deve bandire per sempre dal vostro globo l'animosità, la discordia e la guerra. Allora la parola duello esisterà nel vostro linguaggio solo per indicare un ricordo lontano e vago di un passato che non è più. Gli uomini non conosceranno fra loro altro antagonismo che la nobile rivalità del bene. È quello che ci aspettiamo che succeda, purtroppo. Gli uomini non conosceranno Chi fa più bene tra loro. la rivalità nel bene, chi ne fa più dell'altro. E stiamo a disputare chi fa più bene. Sì, è tu fa, tradotto faccio qua. io, tu fa, faccio io, e lì andiamo a duellare chi fa più bene. E quindi un mondo di prova e espiazione diventerà un mondo di rigenerazione. E quindi di condivisione, tutto quanto. Di condivisione di tutto ciò, ma per arrivare fino lì, quante cose dobbiamo lasciare perdere ancora? Ma lasciare perdere non vuole dire mettere in bocca e non riuscire a digerire, mettere un ospolo in bocca e lasciare le gambe fuori, o non riuscire a digerire e avere la indigestione. Tutto che succede, tutto che accade nella nostra vita, non dobbiamo accettare per accettare e neanche una fede, è come la fede cieca, no? Accettare il male così vuole dire che non ho capito. Il non comprendere vuole dire che non ho capito. Quindi tutto deve essere digerito piano piano, tutto ha il suo periodo, la sua fase, e dobbiamo aspettare, arrivare, ma con la comprensione di che tutto va a posto. Tutto c'è un motivo. Tutto c'è un motivo.
Noi possiamo non conoscere questo motivo, non riuscire a capire un motivo, Infatti dopo va avanti e lo spiega. ma non è neanche necessario che io cerchi adesso, perché se io mi fido della propria vita, mi affido della vita, le risposte vengono anche senza andare a trovare e ricercare. Arriverà tutto, perché è il mio cuore e il mio comportamento che farà con che le risposte Quando arrivino. sono pronto. Ma per essere pronto io devo prepararmi. Ah, sì. C'è Se un non detto sei che pronto. dice che non esiste la casualità, sino la causualità. Esatto, esatto. È la causa e effetto necessaria al mio avanzamento, senza quale io non sarei riuscita a avanzare, andare avanti, a crescere, no? Noi sappiamo che in un mondo di prove e espiazione noi neanche sempre riusciamo a imparare perché ho deciso di imparare. No, abbiamo sempre purtroppo necessità della sofferenza, che è la strada che ci fa Anche se non arrivare ci piace. anche se non ci piace, Vero. ma arriviamo alla comprensione solo dopo ragionare su questo. È tutto? Dai, grazie. Senza dubbio, il duello può, in certi casi, essere una prova di coraggio fisico, di disprezzo della vita, ma è incontestabilmente la prova di una vita morale, come il suicidio. Il suicida non ha il coraggio di affrontare le vicissitudini della vita. Il duellante non ha quello di affrontare le offese. Katia? Cristo non vi ha forse detto che ci vuole più coraggio porgere la guancia sinistra a chi vi ha colpito la destra che a vendicare un affronto? Cristo non ha forse detto a Pietro nell'orto degli Ulivi: rimettete le vostre spade nel fodero, perché chi di spada ucciderà, di spada morirà? Con queste parole Gesù non condanna forse per sempre il duello. Infatti, figli miei, che cos'è questo coraggio che nasce da un temperamento violento, sanguigno e collerico e che si adombra alla prima offesa? Dove sta dunque la grandezza d'animo di colui che alla minima ingiuria vuole lavare l'onta con il sangue? Ma che tremi? Perché sempre in fondo alla sua coscienza una voce gli griderà: Caino, Caino, che cosa hai fatto a tuo fratello? Ho dovuto ricorrere al sangue per salvare il mio onore, così dirà questa voce. Ma essa risponderà: hai voluto salvare il tuo onore agli occhi degli uomini e per quei istanti che ti restano da vivere sulla terra, e non hai pensato a salvarlo davanti a Dio. Povero insensato, quanto sangue avrebbe allora dovuto domandare Cristo per tutti gli oltraggi che ha ricevuto? Non solamente voi l'avete ferito con le spine e la lancia, non soltanto lo avete appeso a un patibolo infamante, ma ancora nel mezzo della sua agonia egli ha potuto intendere lo scherno di cui veniva fatto oggetto. Quale riparazione dopo tanti oltraggi vi ha domandato? L'ultimo grido dell'agnello fu una preghiera per i suoi aguzzini. Oh, come lui, anche voi perdonate e pregate per quelli che vi offendono. Amici, ricordate questo precetto: amatevi gli uni con gli altri, e allora un colpo inferto dall'odio si risponderà con un sorriso e all'oltraggio con il perdono. Il mondo senza dubbio si ergerà furioso contro di voi e vi tratterà da vile, ma voi levate alta la testa e mostrate allora che la vostra fonte non teme di coronarsi di spine sull'esempio di Cristo, ma che la vostra mano non vuole essere complice di un cosiddetto delitto autorizzato da una falsa apparenza di onore, che altro non è se non orgoglio e amor proprio. Creandovi, Dio vi ha dato forse il diritto di vita e di morte degli uni sugli altri? No, ha dato questo diritto solo alla natura per riformarsi e ricostruirsi,
ma a voi non ha minimamente permesso di disporre di voi stessi. Come il suicida, colui che duella sarà segnato dal sangue quando arriverà a Dio, e per l'uno e per l'altro il sovrano giudice tiene in serbo lunghi e aspri castighi. Se ha minacciato della sua giustizia chi dice raca al suo fratello, quanto sarà più severa la pena per chi apparirà davanti a Dio con le mani rosse del sangue di suo fratello. Raca non mi ricordo più cosa vuol dire. Sant'Agostino, Essere Parigi. inferiore. Sì. È un insulto. È un insulto brutto, Sì. molto brutto. Viu, più o meno, vile, Vile. vile, più o meno questo. Bon, torniamo sempre al perdono delle offese. Siamo sempre lì, gente. Il problema nostro è sempre il perdonare. Il perdonare, il problema sempre qual è? Il vizi più difficile da noi di togliere, che è l'orgoglio, L'ego. l'ego e l'orgoglio. Sono fratelli e sorelle, ok? L'odio e l'orgoglio. Perché? Perché noi solo uccidiamo, non perdoniamo, gli facciamo male all'altro perché tocca il nostro ego, il nostro orgoglio e la nostra vanità. E quindi dobbiamo sempre... Cosa fa un bambino che arriva a casa che l'altro ha picchiato? Cosa dice? Vai adesso, vai là, lo picchia anche, no? Se no ti do il resto. A volte lo dicono anche così, se non li dai a lui, io ti do il resto quando torno a casa, che è peggio ancora. Oddio, questo non avevo mai sentito. Quindi voglio dire, invece di dire lascia figlio, lascia, magari lui non stava bene, è un bambino aggressivo, tu non sei come lui, puoi agire sempre diversamente, non sei come lui. E quindi lasciamo perdere che quello è un bambino che deve ancora imparare che non è con la violenza che si risolve le cose. È più semplice, no? Educare in questo modo. Ma Probabilmente quando ogni giorno succede qualcosa così. questo quando accade ogni giorno, tocca a noi andare Dalla direttamente dalla maestra, andare dalla mamma di questi bambini, a dire che questo comportamento non va bene. E lì, anche se necessario, È può una dire... conversazione impossibile. Magari vengo dentro la casa. Allora a fai- volte. Ma sì, ma è A volte giusto. vieni proprio dalla famiglia, magari il papà e la mamma sono un po' più È una influenti. situazione che io quando parlo con Dio è la prima cosa che chiedo, perché è una situazione ogni giorno con questa situazione alla il stesso bambino, ma io già, perché parlava, chiama la maestra e fa basta, allontana, maestra per favore, o anda la maestra e parla, chiaro. Ma è una situazione perché la maestra è sempre lo stesso, ma c'è tanti bambini che non vedo io, ma... Ok, e dopo io ho iniziato a vedere che questo bambino bisogna molto di aiuto, Certo. molto, Non ce l'ha perché fatta. io non mi piace che fare questa cosa con mio figlio, ovviamente, perché ti parlo che è tutto bene, non sono sincera. Ti sto Esatto, dicendo, esatto, perché non è è feria, io poi. Ma lui bisogna tantissimo, io ho parlato con la maestra, ma non è possibile perché bisogna iniziare una terapia, perché Gabriele è autistico, io vedo tantissime cose che già sono più sensibile con tante cose, non sono medica e non posso parlare, diagnosticare nessuno, ma se vede che qualcosa succede e bisogna una terapia, non giusto autistico, ma un'altra cosa, terapia è sempre buona. Sì, è vero. Il maestro mi ha detto sì, esatto, ma la madre non sta d'accordo e parla che suo figlio non c'è nessun problema. Ma lui
bisogna aiutare. Io ho visto che la madre fa lo stesso con Certo, lui. ad esempio. Piove Da dentro casa. un giorno, tanto piove, molto piove. E lei ha fatto il bambino uscire dalla scuola senza scarpe, con calze, solo in calze, in un pavimento tutto Bagnato. bagnato, sì. E beh, certo, i bambini hanno ad esempio in casa. Gridando, stiamo gridando, tutto, perché immagino anche che lavora casa, lei, tutto, ma io ho guardato quello e ho pensato, Adesso capisco il no, bambino sì, perché. no, è giusto anche con lui, e ha imparato così. Certo. L'esempio viene Con sempre una dentro situazione casa. troppo difficile perché non posso odiare il bambino perché è un bambino e bisogna dare Devi aiuto. pregare Ma per nel lui. stesso tempo, sì, Devi io ho parlato pregare di per questo lui. con la Se mia riesce a darci il nome di lui, possiamo fare una preghiera per Sì, lui. Possiamo perché aiutare non- con la perché preghiera. la madre. Perché se fai a questa famiglia. sì, perché se fai questo è perché sulla testa già è Certo che la madre, bisogna pregare per la madre più che per i perché bambini. resta una persona una coscienza sana, il bene, fai qualcosa di Del esatto. genere. E bisogna anche lei. Io ho iniziato e parlo a lui, calmo, tranquillo. Io, mamma, io sì. Chiediamo a Dio per Allontana. questi bambini. Io ho detto non è autorizzato a iniziare perché nessuno si vuole difendersi, sì, ma si allontana che è meglio. Perché in questa situazione non va a risultare bene se inizia un duello. Quindi, esatto, bravissima, grazie Tami. Questo è accaduto giustamente con la persona giusta. Perché sai che il tuo atteggiamento è questo, ma che io- pregherai, Che pregherai per questa famiglia, che pregherai per questa famiglia, quindi non accade a caso. Sono andate a sbattere nella porta giusta, perché se fosse un'altra era caso di polizia, già avrebbe reagito, già avrebbe denunciato, già sarebbe andata dalla direttrice della scuola, se l'insegnante non è in grado di risolvere, si va dalla direttrice a cercare di risolvere, ma in questo caso cerchiamo di migliorare la situazione con la preghiera. Con il nome di questa madre, il nome di questo bambino, riusciamo a pregare, ma si riesce a trovare, a sapere, portaci perché la preghiera dove non arriviamo noi, la preghiera arriva. Perché la maestra, qual è il nome della mamma? E tutto risolve. Perché vorrei parlare con lei Ma c'è nel gruppo della genuinamente. classe. Non temi di coronarsi di C'è la privacy, non so Ok, se... no, sì, ma riusciamo, comunque tu puoi parlare direttamente con questa C'è la chat madre, della classe. ok? Non è il caso di Io continuare. ho paura, se sono onesta, ho paura perché io già ho visto parlando con le maestre e con i propri bambini, tutto, e vedo come una donna stanca. Sì, malata. Sì. Non vedo come una persona mala, ma è stanca, tanto stanca che già è in limite. Io ho paura di parlare perché prima non parlo bene italiano e se parlo qualcosa di sbagliato. Peggio Viene ancora. capito male. Già non va bene. Preghiamo per questa madre. Ossia, adesso qua è come dice, amatevi gli uni con gli altri. Almeno questa signora è andata a bussare nella porta giusta, anche se tu con dolore non capisci ancora questo atteggiamento, ma è il caso di, oggi stai parlando, è il caso di aiutare questa famiglia, ok? Dio vi ha dato forse il diritto di vita e di morte degli uni agli altri? No, ha dato questo diritto solo alla natura. Quindi noi sappiamo che questo perdono, questo atteggiamento di rassegnazione, questo porgere l'altra faccia, è tutto dentro di un limite di comprensione di quello che già sappiamo fare, di quello che già sappiamo come agire, no? Già siamo consapevoli di come agire. Ok, amici, voi da casa c'è qualche commento? Volete fare qualche commento? Perché la lettura è ancora lunga, non abbiamo più tempo di continuare a fare la lettura lunga, ma vorrei ouvire di voi cosa
Questa pensati frase che tu da- hai letto adesso mi fa venire in mente quello che un po' ha detto lui per l'altro paragrafo. Ricordarsi che, secondo me, soprattutto chi reagisce subito, reagisce distinto non pensando alle conseguenze, che magari sono più pesanti di quello che lui ha ricevuto, come ha spiegato qua. E allenarsi con le piccole cose, perché se poi ne capita una più grande, ricordarsi che il meccanismo è lo stesso. Quindi io non posso disporre di giudicare e castigare la situazione, la persona che mi ha ferito, perché è una cosa che non è di questo momento e poi deve pensarci qualcuno un po' più su. Esatto, esatto. È questa consapevolezza che noi speriamo di arrivare, di non lasciarsi trascinare di ciò che non siamo in grado in quel momento di gestire, ma di cercare sempre l'aiuto della spiritualità di Dio per darti quella comprensione. Però se chiedi sei anche aiutato, perché sei già nell'atteggiamento giusto per la risoluzione con l'amore, secondo me. Posso dire una cosa? A me è capitato di dire, ma non posso reagire, non voglio neanche reagire perché so, e devo dire che trattieni, stai zitto, ma non per vendetta, stai zitto perché sei nell'elaborazione e poi le porte si aprono. Se tu hai desiderio, se tu hai preghiera sulla situazione, le porte si aprono. Cioè sembra proprio che apri e vai in discesa, non fai fatica. È vero, è proprio così. Siamo voi da casa, volete dire qualche cosa? Volete mettere Volevo fare una un'opinione? domanda su tutto quello che stiamo ascoltando. È un lavoro Aspetta così. che c'è il mio italiano meraviglioso, ma Pronto? Insomma, Sì? Mi senti? mi ha Mi detto senti? forte e chiaro. Su tutto questo discorso che è chiaro che se ci avviciniamo a questo è perché siamo proiettati sicuramente, no? Per il perdono, per... Una domanda che io vorrei fare, ma del tutto tranquilla, è l'ostinazione di certe persone che noi incontriamo quotidianamente nel nostro percorso che sembra veramente ogni volta un boomerang. Per quanto tu possa proiettarti, essere in un certo modo, sembra veramente che ogni giorno devi fare sta gran fatica ad abbattere questi muri, no? Che molte persone hanno strutturato. Capisco, non è un problema mio, ma diventa anche faticoso. Capisco che sono prove e veramente dico tutti i giorni, ok, Signore mio, ma quante prove costantemente uno deve fare? Cioè, perché si arriva anche ad essere stanchi, pur avendo una gran fede in tutto questo, da sempre, sicuramente. Cioè, è una domanda magari un po' così, però dico, che fatica che si fa. sì, la fatica è tanto grande quanto più difficile è noi di accettare le scelte degli altri, il modo dell'altro di comportarsi. Oh, sì, sì. Ok? Perché se io ho davanti a me una persona che è faticosa, una persona che è ostinata in un determinato comportamento, io ho fatto già di tutto per abbrandare, per fare con che quella persona diminuisse quell'atteggiamento e quella persona non fa. Io devo solo proteggermi spiritualmente nel senso di io sono serena e tranquilla che non è un compito mio cambiare questa persona ostinata così. Non è un compito mio. È sempre un lavoro nostro, è un lavoro è sempre È un nostro. lavoro È il io medicinale. come stessa, perché se Sì. io non riesco a cambiare, io non riuscirò a cambiare un altro. Cambiare un altro è molto difficile determinati atteggiamenti. Quindi sono io che devo sapere come comportarmi, come cambiare il mio modo di accettare quella situazione e di tutto, se io vedo che non ce la faccio e che a me mi fa male
convivere con quella persona che non riesco a capire, io devo allontanarmi. Ok, infatti è quello. Questo allontanamento è salutare sia per me che per quella persona, perché magari questa persona ostinata in determinato comportamento mi fa male se io sono vicino. Chi è più ostinato? Lei o io a voler fare male? Io a farmi male anche. Sì, sì. Farmi male, non Vero. a questa persona, ma a me. Il fatto di cercare sempre, di essere lì faticosamente, accettare quel comportamento. Ah, ma quando non posso allontanarmi? Quindi sono situazioni che se io non posso cambiare una situazione, io devo cambiare il mio modo di vedere la situazione. Sì. Un'altra ottica. È un'altra ottica. Se io non posso allontanarmi per qualche motivo, perché Dio ci dà sempre delle scelte e delle strade per prendere una decisione. Dio non vuole che nessuno di noi siano schiavi di una situazione. Se io non ce la faccio, io posso sempre tornare e in un altro momento magari sarò più preparata a affrontare quello, ma adesso non sono in grado. Ottimo, grazie. Grazie. Ok? E quindi siamo sempre noi che dobbiamo valutare fino a che punto dobbiamo continuare. E se io devo continuare, io devo cambiare il mio atteggiamento. La pillola della preghiera Sì. è il medicinale migliore che cura, balsamisa e schiarisce le situazioni. Principalmente mette pace a me, perché la È preghiera equilibrio. non è per l'altro, la preghiera è per me, per equilibrare me. Ed è equilibrio. In Oriente si dice Ti arrivare alla fortifica, differenza del ti Buddha. fortifica. Un attimo, Dani voleva parlare? Sì, dico in Oriente, la filosofia orientale, dice bisogna arrivare all'indifferenza del Buddha. Il Buddha prega al cuore tutto quanto, però non si fa toccare, quindi non facendosi toccare non si indebolisce ed è di esempio. Esatto, so che Non è facile. la indifferenza del Però Buddha, non è facile. dobbiamo essere coscienti che lui ha fatto un percorso Lunghissimo. lunghissimo di Certo, diverse certo. esistenze, tantissima per arrivare Esatto. che noi Non ce l'abbiamo ancora. e dopo siamo già con la mano nell'altra. È così. Quindi questa è indifferenza del Buddha, perché la indifferenza non è salutare quando io non capisco la indifferenza di quello che stavo parlando prima. Io, una persona, quella persona lì, non mi interessa cosa fa perché a me è indifferente. No, non è Sì, ho capito quello che hai detto tu, ma questa indifferenza è un'indifferenza malsana. Certo. Perché io non ho capito e porto a me un blocco pessimo per la mia vita. Ok? Quindi la indifferenza che dice Daniela, che dice del Buddha, è della comprensione che l'altro ha il diritto di fare quello che vuole della propria vita, l'altro ha il diritto di agire come vuole, e dico questo anche con relazione a figli. Anche con relazione a figlio, se ci fa un male, attitudine del tuo figlio, il modo che si comporta o come si fa, quello lì io devo capire che se non riesco a aiutarlo a cambiare a un determinato momento della sua vita, della sua esistenza, io devo lasciare che lui faccia la sua strada. E devo accompagnare solo con la preghiera, con i consigli, dico, olha, io ho questo da dire, ma non posso cercare di cambiare. È un'altra entità, è un altro spirito. È un altro modo di accettare che lui una signora era arrabbiatissima, ma non arrabbiata, era tanto delusa e dispiaciuta perché suo figlio si è sposato e non l'ha invitato al matrimonio e neanche suo papà, perché la fidanzata ha deciso che il matrimonio doveva essere fatto solo loro due con gli pochissimi amici che erano dei testimoni. E quindi ha fatto così. Questa madre era
completamente delusa. Io la capisco, ma ho detto, cosa ho potuto dire? Signora, soffrire in questo modo non serve. Lei è contento, lui è felice, lui se non sarà felice fra poco, lei deve essere sempre lì pronta a accettare e ricevere lui, il figlio prodigo. È il figlio prodigo, e questo dico relazionato a figlio, ma dico con relazione a scelta, perché i conflitti vengono fra le persone per il fatto di non accettare le decisioni delle altre persone. A te per niente. Noi non accettiamo perché vogliamo che agiscano e facciano come noi vogliamo che sia fatto. I conflitti sovvengono per questo. Non diversamente, già abbiamo passato 6 minuti. È vero. Signor Gesù, Padre amato, grazie Padre per questo incontro, grazie per questo studio, grazie Signore per questa condivisione di idee, che possiamo sempre, Signor Gesù, fare luce nella luce dentro di noi, dove ha il buio ancora dentro di me, che io possa portare la luce, che io possa, Signore, con le tue parole, fare luce nella mia vita e nella vita di tanti quanti sono attorno a me. E questo a ognuno di noi. Se io vedo l'oscurità, io devo accendere la luce, ma è la luce che ha in me, perché solo con la mia luce riuscirò a chiarire altri che non sono ancora in grado di accendere la propria luce. Ringraziamo Signor Gesù e chiediamo sempre il tuo ausilio di questo mondo spirituale. Così sia. Così sia.